alla fine è tutta bianca, insomma, dai, col pezzo azzurro sotto, Giorgio. Sì, no, nero sotto. Ah, l'hai fatto più nero, non blu. Sì, no, nero. Insomma, l'ho fatta classica. Poi alla fine di quest'anno, come sono fatto io, è molto probabile che la ricambi ancora, però. Ma certo, c'è tanto è così, è abbastanza da sbagliare, tu sei uno, ecco, insomma, Sì. libero come Sì. movimenti, come pensieri, come tutto. Questa è Paloma, ragazzi, amici di Tidio, vi voglio presentare Paloma, che è una cara amica. Guardate Tidio in versione nausica, non poteva mancare lo strumento, però sta borsa è incredibile. Hai visto? Hai visto che figata, eh? E da buon gallo ha strappato il vestito di un gallo e ha fatto l'orecchino nuovo. Questo è Ma bellissimo. sì, è chiaro. Gli Sapete, orecchini. quando parto ogni anno mi faccio un orecchino nuovo, anche se Esatto. quello di prima comunque durava già abbastanza, ma Esatto. non era male, insomma. Siamo Dai, pronti, Tidio? Sei siamo pronto? pronti quindi, Via. dai, allora dai, siamo Allora, pronti a partire, per andiamo. imbarcare ti spiego, io avvicino la barca e queste non le posso perdere in mare, quindi le metto Visto qui. che meraviglia, c'era una libellula che volava a livello del fiume. Ah, Io come devo siamo. salire e tu mi devi passare la roba. Perfetto. Ed eccoci qua ragazzi, si parte da Paloma, io e un buon vecchio, più vecchio che buono ovviamente. Stiamo per uscire da casa sua, cioè dalla laguna di Chioggia, e ci stiamo tuffando nel mare finalmente. Paloma prende il mare e insomma le anime, il brodo d'anime sicuramente troveranno più spazio e più respiro oggi, in questa giornata particolare, questa domenica di giugno. Tidio e Giorgio prendono il mare. Ma questo qui è il simbolo di Chioggia, sai Giorgio? Gabbiano, la bricola, lo Il so. crocale, quello che vedi lui che sta volando ora. Ah, il gabbiano. Il gabbiano da noi lo chiamiamo il crocale. Anche la bricola è il simbolo di Chioggia. Tu vedi, certo, no, è il simbolo della laguna veneta. Ma tu vedi tutti questi crocali, cioè praticamente sono i gabbiani, i cascabbianello, e poi ci sono le magoghe, quelle lì, vedi, quelle grigie un po' diverse. No, ma quello lì è un piccolo di gabbiano, no? Quale? Quello grigio. No, quello lì è un'altra tipologia di gabbiano. Davvero? Poi in un certo periodo si trovano anche i gabbiani a testa nera, è un certo periodo che pigliano praticamente, c'è tutta a testa nera. Eccolo lì. Ciao ragazzo! Ciao crocale! Ciao crocale! Questa non la sapevo. Quello lì è il forte di San Felice, vedete? È proprio un vero e proprio fortino, con le finestrelle, con le inferriate, che è proprio dove sparavano ai tempi di guerra. C'è un grande giardino interno che adesso è diventato praticamente del comune di Chioggia per l'80%, per il 30% è ancora della Marina Militare, cioè quel 30% praticamente sarebbe il faro, i 3 fari che ci sono della diga. Si può notare che c'è un ampio giardino all'interno. Mio cugino Giorgio, lui fa il custode del faro, lavora per la Marina Militare come civile e fa manutenzione dei fari, quindi custode del San Felice del forte. È un forte storico, ecco, ci sono, se tu vuoi vedere, se qualcuno è interessato può andare a vedere Comitato Forte San Felice di Sottomarina, e c'è Bibi che spiega benissimo, è molto informato e appassionatissimo. E quello che vediamo lì praticamente è la struttura del Mose, cioè il cantiere del Mose. Dov'è?
quello lì che vedi davanti a noi con la gru. Un pezzo di mose anche qua. Sì, praticamente da quel pezzo di cemento all'altro pezzo di cemento che si vede di là, in mezzo c'è il mose che si alza. Quando la laguna arriva a un livello, mi sembra, superiore a 1,10 m, però inferiore a 1,50 m, 1,60 m, c'è un limite per il quale il mose si possa aprire. Una volta, prima che facessero quel cantiere che a parer mio è un aborto su una bellezza come Chioggia Stomarina, vedi questa piccola baia, noi andavamo lì a fare il bagno, questo pezzo di diga era strappopolato di biciclette, ragazzi, ragazze che prendevano il sole, favoloso. Guarda Cormorano. Che esce con la testolina. Ecco, come vedi questo qui è il profilo di Chioggia che si vede, no? Oggi si vede tutto un po' fosco perché c'è foschia, caldana. Qua l'acqua è alta 5 metri, lo puoi vedere, 5 metri e 3 per la laguna, è una bella ampiezza. Beh, oggi è alta l'acqua comunque. Ecco, come vedi, Qua c'è un casone. tra poco passeremo a fianco a Vigo praticamente. Vigo, che sarebbe la parte finale del centro storico di Chioggia, che è lì dove vedi tutti quei pali delle barcavena, tutti quegli alberi. Sì, quello è il porto turistico. Quello è il porto turistico del quale io non è che sono veramente tanto contento, sai, io adoro La spartanità, il selvaggio. però il problema è questo, che tu vedrai tra poco quando passeremo, che praticamente invece di vedere la bellezza di Chioggia come cartolina, Vedi il porto turistico. vedi tutto quello che adesso vedrai, vedi tutti questi pali, quindi lo stesso da Chioggia, quando vuoi vedere il tramonto che sarà dietro di noi alla sera, che quindi da Chioggia lo vedi tramite la laguna, non vedi il tramonto, ma vedi il tramonto attraverso a tutti questi pali, quindi non è una cosa proprio Ho capito. conveniente per la storicità di Chioggia. Mi vuoi spiegare invece questo, i casoni? Questa Allora, bilancia? i casoni nascono per essere diciamo delle zone di pesca, cioè del laboratorio di pesca. Adesso come vedete questo casone addirittura è fatto altissimo, in maniera che anche là, perché ovviamente quando si alza quando arriva la bora arrivano di quelle onde incredibili. Questo qui vedete con la classica taglieva, che sarebbe la bilancia, che sarebbe quella rete, quel sistema di pesca che c'è tipo rete. Questa ce l'ha bello grande, come quelle che puoi vedere sulla diga di Chioggia, è presente? Ecco, adesso ovviamente Ma noi vengono... possiamo andare là o sono a uso privato? No, quelli sono privati di qualcuno. Privati di qualcuno? Sì, quelli lì sono privati di qualcuno. Quindi tu lo puoi comprare e ti fai il tuo vivaio. Lo puoi comprare a un qualche milione di euro, credo. No, non crede, trovi delle occasioni buone. Davvero? Sì, potresti trovarli a 10-20 mila No, euro. non ci posso credere. Ma sì, ma tutto, ma ovviamente tu guarda le condizioni, stiamo parlando di cose abbastanza storiche. Guarda le condizioni in cui riversano i pali, questo, quindi bisogna ogni tanto sostituirli. Sì, però sono dei templi, sono praticamente dei mausolei. Adesso questo che stiamo vedendo in questo momento, Giorgio, in realtà non è un casone classico da taglieva, ma questo è proprio un casone di un vivaio. Un allevatore. Sì, tu vedi che questo è un vivaio, no? Stiamo passando. È un cozzi, è una peociara, come la chiamate voi. Una piocera. Ecco, a Venezia si dice peociara. È una piocera. Ecco qua, Una come piocera. vedi, lì sopra fanno la cernita del pesce, della lavorazione. Poi puoi vedere che è un po' storto il casone dietro, no? Adorabile. Vedi il gabbiane sopra il taglieva lì che spera di trovare qualche pezzo di mollusco. Adorabile, adorabile. Quindi le cozze buone che vengono qui da Sottomarina, da Chioggia, sono qua in questo sistema. Vedi un altro casone dietro? Poi di domenica vengono con le famiglie e si divertono, cioè stanno a fare il bagno, cioè, quindi è un po' come dire io sto in montagna, c'ho una baita in montagna, vado con la famiglia e sto in compagnia, ecco, vado a fare la rostita. In pratica, Giorgio, l'allevamento, io ti dico da profano perché sai, non sono un pescatore, sono un musicista animatore, Lo sono anch'io. siamo difettati noi, però praticamente le cozze che si pescano qua
praticamente sono le cose che nascono normalmente, cioè crescono normalmente, solo che invece di essere attaccate ai pali o attaccate alle barche o qualsiasi cosa, a un scoglio, Sono attaccate a delle praticamente corde, sono attaccate a delle corde. a dei manufatti dell'uomo, insomma. Sì, sono organizzati dall'uomo, però ecco, vedi tutte queste Eccole qua, le peocciare. tutte queste peocciere praticamente hanno le loro reste, che si chiamano reste, che sono attaccate con la corda, e ci sono tutti Si chiamano reste, li chiamano qua le reste. Sì. Reste. Le reste. Che reste, che rimane lì, ma no, ma poi io però ti dico, non vorrei sbagliare il termine, che poi qualche pescatore mi dice cosa di sto ciò? Oh, c'ho ancora una cosa che voglio far vedere agli amici di Giorgio il Mare e anche ovviamente a Brodo d'Anime. Qua è la punta finale di Ciosa, no? È quello che ti dicevo prima. Dove c'è il ponte, dove c'è quel Sì. ponte, la piazza, come si chiama quella piazza? Lì praticamente dietro agli alberi vedi c'è gli alberi, sto parlando non di alberi di natura, ma Certo, degli alberi delle barche. ecco. C'è il Vigo praticamente, la piazza Vigo, dove c'è il classico il gatto di Chioggia. Cos'è il gatto di qua? Un nostro collega, guardate, una barca vera. Ecco. Il gatto di Chioggia è il nostro monumento Ma storico. questi sono i chiocciotti che vengono qua a fare il bagno? Anche sì, dove scusami non No, vedo. vedi, ci sono 1000 barche. Ah sì, no, ma certo, ma lì si mettono lì a prendere il sole, hai capito? Si mettono lì a stare tranquilli e vivono la laguna come uno vive un lago, anzi forse viene vissuta meglio e più a fondo la laguna Che tanto il mare, che ovviamente. il lago, no, che il lago in montagna. Sì, ovvio. Nel senso che se tu pensi la laguna è un lago vicino al mare, c'è un lago che arriva dal mare. Questo è un 12 metri, guarda che bello. Guarda che bella questa barca. 12 metri. Ma quelle V nere che si vedono su quelle cose rosa, cosa sono? Quali binene? Quelle V nere a bordo sopra lì? Ah, sono per i zombie! Ah, ecco. Ah, ecco cosa sono. Ecco perché io vedevo solo il resto. In pratica quella che vediamo ora è l'isola del Caroman, capisci? Quella lì. Sì, questa è l'isola del Caroman, è un'isola naturalistica dove ci sono le nidificazioni di alcuni volatili. Tu lo sai che la laguna veneta, la laguna di Chioggia, veramente ospita tanta fauna, tanta bella fauna. Adesso ovviamente è un po' deturpata da questo Mose, infatti io avrei tanto a Ecco che criticare. vedere quello, guarda. Ecco che si comincia a vedere che qualcuno apre le vele, tra poco le apriamo anche noi, Seguo le barche io, Non sono mai venuto qua io. Dopo ci mettiamo verso direzione del vento. Devo vedere da che parte è. Io non sono un navigatore da mare, ovviamente, nel senso che io sono cresciuto in zona di mare, sono di Chioggia, sono un puro chioggiotto, però ho sempre vissuto tutt'altre situazioni ed è una bella esperienza per me poter pilotare una barca a vela, cioè muoversi, sentite il silenzio, non c'è più il rumore del motore e quindi muoversi solamente in base alla forza del vento. È una cosa, ecco, un'emozione buona, ecco, anche per un artista come me che comunque ne prova di tutti i colori. Si usa molto qui a Chioggia Stomarina la barca con il motore, anzi con motori grossi, con il brum brum, perché adesso ci sono le macchine diciamo elettriche che non fanno più il brum brum. Però le barche fanno ancora il brum brum. Con la tranquillità mi rendo conto che il vento ci porta avanti piano piano. Adesso c'è Giorgio che sta preparando in questo momento il fiocco, che non è il fiocco per fare i regali o cose, ovviamente parliamo della vela. Io vi ripeto, non è che sono un grande esperto, ovviamente ci sono nato cresciuto in laguna e
insomma si fa qualche po'. Di solito io sono lì dietro alle mie spalle al faro lì della diga con la mia chitarrina e faccio dei concerti ed è bellissimo, quindi vedere da questa visuale è anche una cosa abbastanza bella, emozionante. Di solito questi posti li ho fatti in kayak, ecco, in barchetta, kayak, molto in kayak.